La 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 Sicilia sei la terra di Lamuri, tu sei la gioia di l'innamorati, che vedono di tutti i paesi Onde si trova? A Montreal, Toronto Bravo! Vai! Oddio! Andiamo qua all'indietro, un po' di ventino, un po' di ventino Saluti a tutti quattro mediglia con tutto il cuore da quando è qui in Natale ci mandiamo un po' di pubblici Saluto a mediglia Maria Stella il suo sposo e la mia nipotina e sono a Ferbania sono la mamma Maria un bacio Saluto a mio frate i miei cugnati i miei sori e tutti a Montreal in Canadà i miei cugnati in Francia e i miei cugnati in Germania e i miei fratelli che sono in Germania i miei cugnati e le miei nipotini e questa è la mia bambina ciao ciao! Saluto ai miei fratelli besti che ti trovo in Brangia e lo voglio un venere che è il mio frate ora ci mandano tanti baci bacioni a la moglie e le miei nipotini e le miei nipotini e le miei nipotini e ricordatevi di visitare perché stiamo all'alcannocchiale.it da tutti quelli che mi stavano ascoltando mi stavano preparato Salutevamo a me venite con marchetta e a me nora e a me nipotini e a me nipotini e a me nipotini benvenuti aiutera na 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 Sicilia sì la terra di Lamuri